io faccio fare il mona come sempre tu sei mona come sempre vai maledizione ok azione ragazzi ti chiedo scusa ma scusa le scuse non bastano ma ti rendi conto e poi c'è... ok fermi c***o Fabio in campo un Fabio Rigo in campo un Fabio Rigo in campo la porchetta è è molto buona perché se la levi con lo spago giusto e la metti a tempo di cottura giusto volevo sapere cortesemente qual è il valore aggiunto della porchetta aggiunto appunto al creme o viceversa il creme ma secondo voi primavera estate calzini a righe o qua? cosa ne pensate? calzini preferibilmente no bravo di parlare della porchetta questa sera questo pomeriggio c***o c***o mi dispiace veramente delusione mi dispiace non ho altro da aggiungere 75 1 2 74 75 5 6 7 8 7 8 8 8 8 11 11 12 12 12 12 13 13 13 14 14 15 15 15 15 15 15 15 16 20 20 21 19 Tu non capisci? Se il nostro fratello finirà di fare questa p***ata e continueremo a dire minchiate sui sette Non lavoreremo più! Ok vai Maledizione! C***o! Anche se potessi sembrare Il motore è partito Per il bestesimo, mettetevi in mezzo che arriva l'autobus Adesso arriva la signora Tina che ti fa le lasagne Sì Tina con la collettante Bene Vero? Anch'io adoro i villain I villain io li adoro Il miglior villain della storia del cinema? Oddio dipende Oh ce l'ho io Dipende Aspetta un momento Dipende dal genere Dance of New York è il macellaio Sì! Per me è il macellaio Clarence Bardigar di Robocum senza dubbio La sera giocano i Tigers Non perderti la partita Robocum non l'ho mai visto Eh ma vedi dipende dal genere allora Ma sì ma chiaro Perché c'è miglior villain Miglior villain della storia del cinema? Clarence Bardigar De pareva? Cioè loro due lavorano in funzione Uno e l'altro Lui lavorano in funzione di creare sbattico Non capisci una volta che tu avrai chiamato le carte Nostro fratello avrà mano libera Tu non avrai più scampo Quindi va a c***o le battute Sono sbagliate Quindi fai di nuovo sta vozzola Vai Lorenzo William Mi chiamo Giancio Non capisci- Sì, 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 dai Volta là, volta là Volta là, volta là per terra Volta là, volta là per terra 3, 2, 1, via Sincronizzati malissimo Sincronizzati malissimo Provate di nuovo Rifare Non mi interessano le tue tresche Me ne vado Sì, allora, niente, siamo qua in la superficie per il Mariacco Siamo in piena Si lavora, si droneggia Le viti sono ruggini Le viti sono arrugginite Non si sa perché, ma in ogni caso è colpa di milk Tenetevelo sempre a me Sei umido, Andrea Sono umido Inumidisco le cose A volte è figo Potrebbe essere divino Dai E la devi montare sul coso Che non è da dire Ma nel senso Devo caricarla Devi caricarla sul coso Dai, vai Sei in errore Non hai privato della vita Nessuna animatura Tutto il resto Ho diventata la vita No, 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 non Dai, dove vengono con te? Non vedi che ora è Da, diciamo Motore! Perché non approfittate della nostra accoglienza? No, scusate Sarete sicuramente... Mi sembra una buona idea Mi sembra una buona idea No, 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 no Sarete stanchi da questo vostro lungo viaggio probabilmente Porca, porca Mi sembra una buona idea No, no, no No, no, no Aspetta, cazzo bravo Cosa che sparisca Ma no Ho capito che fondamentalmente voi due eravate fatti della stessa pasta E non volevate i suoi figli Facessero la stessa finita fatta lui No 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 Azione Azione Dai, paparino, basta, non ci vengo con te Non vedi che ora è Pim pum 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 Scappa, scappa Dopo dove c***o andate? Ma incazzato Dai, dai Azione, azione Dai, maledizione Che occhio palla Dai, ma spaventi me E questo è il bello Dai, c***o Che già ci sono le vibrazioni Torbi è cresciuto Parla italiano Non preoccuparti Posala Come parli bene Fratellino mio Posa quella pistola Lupen ci sei cascato come un pollo Dovresti scegliere meglio le tue amicizie Il tuo contatto ti ha venduto Ho tirato di me No, sei meno fino avanti Eh, perchè ormai l'ho già buttata in panca Viglia Azione Ciao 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 Viglia C***o Ehhh Un m*****o C'era ormai Ah niente di particolare Cercavo un antichissimo libro di ricerca C'era ormai Fabio Rigo in campo